Bella raga, sono sempre io, Crazy Traveler, oramai anche inutile dirvelo se state guardando il mio canale, per forza che sono io Stamattina vi ho portato nella borgata di Fioriera, Fiorera, come si chiama, vabbè A cercare castagne, invece oggi pomeriggio vi sto portando alla 121esima panchina gigante The Big Bench, la panchina gigante numero 121 che si trova a pochi passi verso di là, ok, giù e lì Andiamo a vedere com'è sta panchina, voi cosa dite, sarà rossa, gialla, verde, bianca, arancione, arcobaleno, tutti i colori, arlecchino Guardate qua cosa ho trovato, mi dite che se la calpesto, questo bellissimo cumulo di merda, diventerò fortunato oppure rimarrò sfigato Per me, anche se ci nuoto in un mare di merda, non diventerò mai fortunato, ma comunque, andiamo a cercare sta panchina Vabbè raga, vi ho appena detto andiamo a cercare sta panchina, manco finito di dire e la panchina me la ritrovo davanti Adesso ve la faccio vedere e vi lascio tre possibilità, che colore è sta panchina, rossa, gialla o verde Avete tre possibilità, chi vince, vince diecimila euro in gettoni d'oro Chi perde, perde, anzi vince diecimila testate in gettoni d'argento Secondo voi cos'è sta panchina? Cosa stiamo per scoprire? Il vincitore è chi ha detto rossa Guardatela qua Oh, manco il tempo di finire di dire, andiamo alla panchina gigante Ed eccola qua La panchina gigante Madonna raga Che meraviglia Vi faccio vedere il panorama perché ne vale veramente la pena Cioè guardate che panorama Guardate che panorama che c'è qua dalla panchina gigante Purtroppo la luce è quel che è e mi rompe un po' il cazzo Anche perché sto usando il telefono per fare i video Però anche se la qualità non è il top, avete visto che roba Cioè che visuale che c'è da qua Si vede tutto, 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 tutto Figo, bello, molto bello Mi piace Adesso farò due foto qua dalla panchina gigante Mi ci salirò sopra E vediamo un po' Comunque da qua si vede anche la bisalta Cioè io ce l'ho davanti Da qua non si vede un cazzo dal video Ma comunque c'è una punta di là Che dovrebbe essere la bisalta Almeno, credo Poi non lo so Anzi, no Boh, che ne so io Non è la bisalta ma è figo Vediamo un po' cosa dice là Beh ragazzi, per oggi è tutto Basta Dopo la panchina gigante me ne vado a casa Perché ho fatto tanti di quei chilometri Che manco chi fa la maratona a New York C'è così tanti chilometri sulle gambe Va bene Bella raga